Entrilo guys, io sono tutti aggiornati, oggi faremo una storia con lo smurf kit Non è bello lo smurf, è chiudissimo, io lo voglio casa Cioè ragazzi ho speso Robux per questa roba eh, ve lo dico Senti, sono i miei besti questi, sono i miei besti Quanto ha costato sta roba? Allora, questo 100, questo 50 e questo qui invece 15 No Cecilia sei seria? Sì Cioè hai speso 165 Robux? Sì e te No Cecilia, non 165 Robux per sta roba Amore è stupendo Ma guardalo, ma guardali, sono i miei besti A me vale la pena Sì ok, tu lo sai Vieni Buona visione, buona visione, buona visione Amore Dove sei? Amore sveglia Ah, è mattina Già, è mattina Ti devi svegliare Vai in bagno e ti lavi la faccia, ok? Sì Ok, vai subito in bagno Dov'è il bagno? Che siamo nella casa nuova, quindi sei Non so i posti Ehm, già Ehm, sì Oh, avevo visto prima che era qui il bagno Credevo c'era una porta Qua, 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 l'ho trovato Ok Tu Vieni qui, in corridoio E qui E qui La mia camera Ok Ehm, io ti preparo la colazione Dopo vieni, mi raccomando Ok Fatto Mamma Arrivo Chissà cosa mi avrà per fare Ecco qui, tieni Waffle Grazie Prego Ok, ti aspetto di fuori che ti porto a scuola Ok Arrivo Allora, allora, allora Ok Vengo, vengo, vengo Mamma Aspetta Allora Eccomi Vai, andiamo Sì Ok, adesso ti porto subito a scuola Anche se è un po' già prestino Però va bene, dai, meglio Ma dato che sono nella nuova scuola C'è qualcuno che conosco? Boh Non lo so, sinceramente Vabbè, comunque vedrai, dai Dai, sei felice che andrei in terza, elementare? Sei già grande, piccola Non grandissima come tema Vabbè, lo so Ok Ecco io a scuola Aspetta, ma hai visto la nostra scuola? Sì Ok Ciao amore, io vado Ciao mamma Ciao Oh, l'ho già detto Aspetta, aspetta L'ho già detto Grazie mamma Ciao amore Ciao Ciao A proposito Volevo vedere il mio giallo nuovo No, vabbè, non l'avevo ancora visto Vabbè, ora entro Scegliamo questo armadietto Ho cambiato idea Sceglierò questo di armadietto L'ho chiuso Secondo te chi? Stupida Fatti più bella Beh, ti lascerò lì per sempre Addio E dai Finita la scuola Finalmente ora posso uscire dalla scuola Oh, ciao mamma Tesoro Più sto in tempo Vieni Vieni, tesoro Eccoti Beh, andiamo subito a casa Sì Ti preparo un buonissimo pranzesimo Sì, ok Non so se La tua merenda l'hai mangiata? Sì, sì Ok Non so se dirvi alla mamma che mi hanno pulizzato Probabilmente Perché sei detto qualcosa? No, ho detto Che era molto buona la pappa che mi hai dato Eh, lo so La merenda volevo dire Vabbè, pappa merenda Sì Mamma io vado di sopra un po' ad usare il tablet Sì, sì, certo E allora Vieni Ciao, a dopo allora A dopo Oh, ho visto che la cernetta a castello La prossima volta dormirò qui di sopra Così i mostri sotto letto non mi possono prendere Oh, che bello giocare col tablet Oh, oh Ciondera Dato che sto giocando al gioco dell'escape room Farò l'escape room Aicca Anche Finalmente sono più grande Ok Amore, scendi giù Sì, sì, sto arrivando Ti aspetto di sotto Con la macchina Sì La colazione l'avevo già fatta di sopra in camera Però Arrivo mamma Allora Sei felice che vai in terza media? In una nuova scuola, nell'altra non ti trovavi bene, giusto? No, no, mi trovavo benissimo Ah, vabbè, te l'ho cambiata io apposta Ok I prossimi hanno detto che ti trattavano male Comunque, secondo me no Se tu mi dici di no, allora no Ciao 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 Togli quella musica schifosa Che fai schifo E dai Ok Beh, per caso sei la tizia nuova? Uno sei orrenda Per questo truccati a volte Stupida Secondo te Guarda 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 me Guarda che bella che sono tutta truccata Anche senza trucco Vatti a truccare prossima volta Stupida Secondo te i ragazzi ti vengono addosso? A me non piace neanche nessuno Come si perde Come si perde A me Mamma Oggi posso non andare a danza E rimanere a casa Per favore? Sì, certo Eh, beh Adesso andiamo a casa Tranquilla Sì, sì Mamma Vado di sopra Io, ok Vengo tu Ok Ora vorrò guardare Nel tutorial Per diventare Più belle E truccarsi bene Così forse La bulla Non mi prenderà più in giro Ok Prendo l'iPad E guardo dei video Ok Guardiamo dei tutorial Con il tablet Allora Allora Ok In giro Domani Domani È imparata È imparata a truccarmi È imparata a truccarmi Scelgo Scelgo Questo armadietto Ehi Pulla Così va bene? Eh Sì Più o meno Meglio come ero io Però vabbè Comunque Fatti più magra Santo cielo Fai schifo Così Veloce Ok Dico ai prof Che Sei stata male E non ci sei stata Così va bene? No Così no Ok vai Così va bene? Sì Così va bene? Sì Va bene Ok Qual è il secondo step? Adesso però Devi farti più Magli Così Vai in palestra Dico ai prof Io che oggi Non ci sei stata Ok Ok Eccomi in palestra Wow Vorrei tanto diventare Magra come lei Oh Ciao Ehm Ciao Sono nuova qui in palestra Mi potresti dire Come si fa? Oh certo Ho visto il tuo fisico Beh Ogni giorno Devi fare Un bel paio di passi Metti la velocità Metti Questa velocità qui Ecco Cammina Ok Devi far così Guarda Cammina Cammina Poi dopo Devi fare questo Ok E poi Provi a fare Questo qui Di 150 Se riesci Ok E se riesci a farlo Prova anche Quello di 300 Quelli di 50 Sono ancora più facili Ok E da quale Devo iniziare? Sempre così In fila Ok Allora Prima faccio Questo Ci vediamo Mica Io vado Ciao Sì Ci vediamo Ora dovrò Far questo Oddio Sto sudando Devo un po' Bere Ok Ora proverò A farli Oh ma Sono leggerissimi Ok Ora proverò Questo È difficile Ora provo Questo Oh Ok Provo Questo Ok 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 Basta Basta Ora vado A casa Sono molto Stanca Devo un po' Ok Un po' Di questo E ora vado Allora Il giorno Ok Devo Venire qui In palestra Sempre prima Questo Poi Questo Due Tre Quattro Cinque Ciao Sei ritornata? Eh sì Tutto ok? Mi raccomando Fallo Ogni giorno È veramente importante Infatti Ieri Sono stata Qui per Due ore Circa Brava Prova a starci Anche cinque Con cinque Con cinque Fai più veloce Ok Ok Poi ora Bevo un po' Perché Prova a Non bere troppo Mi raccomando Bevi se non hai bisogno Tanto Prova a fare come me Guarda Così Ma con due Come si fa? Non riesco a prenderli Ok Grazie Che me ne hai dato uno Prego Ok Prova a farlo così Come faccio io Ok Ok Grazie Ora Prova a far l'altro Quello di 300 L'altro giorno L'avevo fatto Brava Io guarda Ok Ora cambio Oddio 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 Troppo Troppo Ce la fai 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 Oddio Devo fare una piccola pausa Allora Io vado A domani A domani Ciao Sì Ora dico un po' di giorni L'ultimo giorno di palestra E poi Sarò Magrissima Cara amica Sei più magra di me Bravissima Grazie Ok Ora faccio questo Grazie Allora Faccio questo Ora faccio questi da due Uno Due Uno Questo E questo Amica Che bello Grazie Ci vediamo Solo grazie a te Sono magrissima Prego Ciao Ciao Ok Eccomi Ma sei cambiata così tanto Sì Beh io ti preferivo come eri prima Sinceramente Perché Oddio Da dove sei spuntata e chi sei Ciao Sono una dea Ciao Oddio Ti vorrei dire Sì Che non è Vieni qui Tranquilla Ok Ok Cosa mi devi dire Ok Ehm Allora Ti dico Che tu non devi cambiare per gli altri Tu devi cambiare solo se lo vuoi tu Non se lo vogliono gli altri Se ti prendono in giro Dillo ai tuoi genitori Che sicuramente ti cambieranno scuola Ma Perché? Tranquilla Ma se ti mettono in mezzo dopo E mi prenderanno ancora più in giro No Ti cambieranno scuola e basta Se no ti porterò io in un'altra scuola E come? Eh in un modo perché io sono una dea Comunque ci vediamo E ragazzi Spero che sto video vi sia piaciuto Lasciate il like E iscrivetevi al mio canale Anche il mio Anche quello di mia sorella Io comunque mi chiamo Leonor Zanotti Se vuoi saperlo Sì Invece Io Zanotti Ok Io sono più bella Io di più Perché gli Smurf Cat Sono stupeli No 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 Basta Raga raga Gli Smurf Cat vi salutano tutti E vi augurano una buona notte Ovviamente basta Ragazzi scrivetemi qua sotto nei commenti Chi dice che gli Smurf Cat Sono carini Che sono questi nei miei spalle Sono carissimi Ragazzi Spero che questo video vi sia piaciuto Lasciate il like E iscrivetevi Al mio canale E a quello di mia sorella E commentate E condividetelo No Bye No Ma no te lo dico io Bye